Il mega progetto della costruzione di Veneto City prosegue, centinaia di migliaia di metri di campi agricoli tra Dolo e Pianiga sacrificati per la mega costruzione che dovrebbe diventare il nuovo polo del terziario. Crescono le polemiche tra gli abitanti e i commercianti. Vediamo. Terraformare nei romanzi di fantascienza significa trasformare radicalmente un habitat per esigenze umane e qualcosa di fantascientifico il progetto Veneto City, aspirante polo terziario tra Venezia e Padova, lo ha di sicuro. Intanto l'impatto su centinaia di migliaia di metri quadri di terreni agricoli tra i comuni di Dolo e Pianiga. Poi la pretesa, per ora annunciata, di coniugare architettura, risparmio energetico e rispetto dell'ambiente. Da qui futuristici edifici di diversa altezza, avvolti in arcate di legno che simulano la sinuosità delle colline, parchi, piste ciclabili, parcheggi nascosti, metropolitane di superficie e quant'altro. Investimenti per decine di milioni di euro per un progetto che vede coinvolto un pool di imprese in cui spiccano i nomi e indirizzi Stefanel Mantovani. Appuntamento per il 17 luglio, quando sarà presentato ai comuni interessati il PUA, piano urbanistico attuativo e relativi elaborati per 312.000 dei 718.000 metri quadri complessivamente interessati. Ma per quella data si mobiliterà anche il vasto fronte del no che riunisce comitati cittadini, categorie produttive, parrocchie e anche qualche amministrazione comunale e che ha già presentato 7 ricorsi al TAR contro il mega progetto. Non convince di questo progetto soprattutto gli impatti comunque di impermeabilizzazione che si vengono a creare in un territorio già molto fragile da un punto di vista idrogeologico. Non ci convince il fatto che comunque richiamerà molto traffico. Non ci convince soprattutto la ratio di questo mega progetto, che è comunque è una speculazione fondiaria prima e immobiliare ora. A Barcon di Vedelago, siamo nel Trevigiano, invece alla fine i cittadini l'hanno avuta vinta. Adesso è arrivato il no definitivo della regione all'insediamento agricolo-industriale che tante polemiche aveva scatenato. Richiesta accolta, procedura archiviata, ovvero in sintesi cala il sipario definitivamente sul contestato progetto di insediamento agricolo-industriale nell'area di Barconi, in comune di Vedelago, nel Trevigiano. Dopo le polemiche, le manifestazioni dei comitati, le spaccature politiche, la notizia dello stop al progetto Barcon è arrivata in municipio con la lettera della regione che prende atto del mancato interesse da parte dell'amministrazione comunale. E in effetti sul mega insediamento si era spaccata la giunta di Vedelago, con sindaco e assessori divisi tra di loro, con conseguenti dimissioni, commissariamento del comune ed elezioni anticipate. Oggi quella che allora era l'assessora all'urbanistica, contraria, Cristina Andretta, è diventata sindaco e ha continuato la sua battaglia per fermare il progetto. Un progetto che prevedeva fino a 800.000 metri quadrati di territorio da ridisegnare, un macello, una cartiera, sì qualche posto di lavoro, dicevano i contrari, ma nessun vero vantaggio per la comunità. Subito si formò un comitato spontaneo che raccolse in breve migliaia di firme contro l'insediamento. Vi si schierarono contro anche le categorie economiche, molte rappresentanze sindacali e associazioni ambientaliste. Ieri il no della regione che chiude la partita, stavolta dalla parte delle richieste dei cittadini.